Eppure sono passato un po' avanti, vediamo se ho migliorato. I più attenti avranno riconosciuto quella bici e di quest'uomo qua, che è venuto a trovarmi da Cortina per provare la mia Ethos. Quindi nella prima uscita ufficiale della Ethos qui sul canale io non pedalo la Ethos. Super Prime. Very good. Insomma, eravamo io, uno di Venezia che però vive a Cortina, che è venuto qua da me per provare la mia Ethos. Quindi io oggi pedalo di nuovo sulla ruota. Buongiorno e benvenuti in questo nuovo video, perché prima non vi ho salutato. Sono, come dicevo, con Luca, che è sceso da Cortina per fare un giro insieme e provare la mia nuova Ethos. C'è una bora della Madonna oggi, però noi andiamo ugualmente. Visto che l'Ethos è una bici pensata per la salita, è giusto provarla in salita. Siamo partiti da Monfalcone, salita degli Archi, e andiamo verso il confine. Come dicevo, per provare la Ethos bisogna andare, secondo me, principalmente in salita. Quindi costeggiamo il confine fra Italia e Slovenia, pedaliamo un po' in salita e poi esaudisco il desiderio ciclistico di Luca di andare a grado. Quindi un po' di salita e poi un piattone infinito, una delle cose che io amo di più. Per chi mi segue da un po' sa che non lo sopporto il piattone, però si fa, dai. Qui puntiamo la Slovenia. Qui provi la Ethos nel suo ambiente naturale. Il sudore. La salita. Qui è così, 12%, tornanti, però breve. Stiamo, meglio ufficialmente già fatto, confinando in Slovenia. Ridendo e scherzando siamo arrivati in Slovenia. Ridendo e scherzando siamo arrivati a Pizzo Calabro. Allora, caro Luca, io avrei pensato, prima di portarti a grado, perché l'abbiamo già detto, Dica. avrei pensato di portarti, adesso che abbiamo sconfinato in Slovenia, a Cerie o Zerie, che è una bella salita qua vicino al confine, così continui a provare la bici in salita, ma Continui a sudare. così continui a sudare, ma è un bellissimo punto panoramico per capire un po' dove siamo, ed è un bel monumento in onore dei soldati sloveni. Va bene? Poi sei anche abbastanza... Beh, il tempo mi pare top che level. sia... Sì. E io non ho messo la crema da sole. Adesso qua che scolliniamo sto strappetto, guarda il panorama, già È sempre merita. quello di davanti. Sì. Ok. In pratica davanti a te tu hai Nova Gorica, Gorizia, e poi tutta la parte di sinistra è divisa fra Carso, Coglio e giù di là. Hai la valle del Vipava, qua poi l'Isonzo, Nacrasu e del Carso. Diciamo che io il Carso lo mastico un po', anzi anche se il termine è più sbagliato, perché in realtà lo bevo un po' in ambito Enologico. esatto, enologico. Noi andiamo là, dietro questi alberi.
c'è. Vedi quella torretta? Sì, sì, sì. Adesso la vedrai meglio. Esattamente là. Caro Luca. Oggi ho questa roba del caro Luca che non so perché, però non riesco a ricordarmi da cosa è mutuato. Dici che è una cheat? Sì, secondo me sì, perché la dico sapendo di citare qualcosa, non mi ricordo cosa. Comunque quelle serie. Ultimo strappo per arrivare a Ceri. Eccola. Eccoci. Veramente limpidissimo. Sì, tutta questa qui è la valle del Vipava. Là in fondo c'è Gorizia, quindi tutta questa parte qua a sinistra è Italia, di qua da Nova Gorica in giù è Slovenia. Quella prima cima che vedi sulla sinistra del costone grigio, roccioso, Quella erbosa, diciamo. esatto, è il Monte Sabotino, e dall'altra parte c'è un castello che però non mi ricordo che castello è. Quindi di qua è tutta Slovenia. Da lì in poi c'è la zona, diciamo, del Collio, poi andando su verso Udine e verso giù verso casa mia, verso le zone mie. E tu mi hai chiesto di andare Si vede. verso Laguna. di là, esatto, la laguna è dritto davanti a noi, sulla sinistra che si vede quella piccola ciminiera, Sì. lì è Monfalcone fondamentalmente. Anda, va. Noi in pratica abbiamo fatto un pezzo così, siamo saliti e siamo arrivati qui. Che verde che è però. Sì, ma in questa stagione è veramente tanto. Let's go! Lavora e la mia regione oggi mi fanno fare un figurone con Luca. Che giornata di fine estate! In pratica qui siamo passati a Merna, rigorosamente quella N di Napoli, conosciuta ai più per la benzina a basso costo, perché questo è il distributore e là vedi già i cartelli dell'Italia. Ah, ma va! Infatti, come noti, solo targhe italiane. Siamo partiti dal mare, da Monfalcone, siamo andati in Slovenia, abbiamo fatto un po' di salita, abbiamo mostrato un pezzo di Slovenia, siamo rientrati in Italia, ci avviciniamo, diciamo, passando lungo la valle dell'Isonzo verso la zona bassa del Coglio e puntiamo a Grado. Questo è il programma. Adesso tiro fuori il mio ombrellino da guida come se fossimo nella capitale. Pensavo per fare bene. Sì, beh, oggi sarebbe il giorno giusto. No, comunque questo è il classico esempio di ora che pulisce il cielo. Rende tutto scintillante, come dicevi tu prima.
quel cubotto in alto e dove eravamo prima. Signore e signori, un Luca d'Oro che mi attraversa l'Isonzo, direzione Gradisca. Toast ancora non c'è. Cochina. Ma non sola, il video nel video, cochina c'è, manca il toast. Later. Direzione sud, grado, sì, sud-ovest. Dopo classico toast e cochina, pancia piena, mangiato, abbiamo mangiato, adesso dobbiamo fare il pedalato. Direzione grado, esaudiamo questo desiderio di Luca. Non era mai venuta neanche a me Aquileia, città dei rapaci, quindi vuol dire che proprio male. Sei troppo avanti. Aquileia, tappa intermedia prima di grado. Scavi romani, o meglio, scavi di antichi resti romani, scavi romani e bignami. Preferisci che te la faccia in italiano o in inglese? La spiega. Meglio bilingue. No, Bilingue. italiano. Allora, questa è la basilica patriarcale, rigorosamente patriarcale di Aquileia. E, anzi, la vuoi in inglese, ma lo vuoi in accento, con accento americano o No, inglese? no, restiamo sull'italiano. Ah, ok, va bene, vabbè. Ok, se volevi, sei più terra terra. No, comunque questa è Aquileia, ma tu già la conosci e secondo me andando a grado merita, per la strada che abbiamo fatto noi, fermarsi. Tra l'altro qui ho fatto anche volare il drone, è veramente bellissimo perché qua dietro c'è il cimitero con gli altri che non sono stati scelti per essere il famoso Milite Ignoto. Qua dietro. Sì, sì? il cimitero di quegli altri, proprio spiegata grezza, molto molto particolare, sotto di tutti gli scavi, sotto il campanile, molto bello. Here is the Basilica Patriarcali di Aquileia. E qua come si può evincere dalla quantità di cicloturismo. Qua prendiamo la ciclovia Alpe Adria. Che se vuoi fare il figo, invece di dire gravel col copertoncino, dici strade bianche. Il tuo desiderio ciclistico di venire a grado è in via di esaudimento. Questo è grado, Luca.
Sì. Comune di Grado, se stai guardando questo video, ti prego non mandarmi la multa retroattiva a casa. Siamo fuori stagione e io sono un utente dell'ombrellone con l'ombrellone stagionale, quindi dai, si può, dai, per favore. Allora, ultima pausa, adesso rientriamo veramente. Abbiamo sostituito il toast e cochina con una roba per la quale io vado fuori di testa, il mio classico paninetto con marmellata di agrumi e succo mela, succo di mela. Vorrei essere tumulato nel succo di mela, se si potesse. Avanti nel tempo. Esatto, più avanti possibile. Buonissimo il succo di mela. Sponsorizzatemi il succo di mela, così mi va sulla glicemia. Comunque, dopo che abbiamo già girato e siamo di rientro, mi sono ricordato che non ho detto le cose istituzionali. Ho dato per scontato, e dovrebbe essere così, che voi sappiate chi è questo signore qua. Oltre a essere colui che mi ha guidato nel Giro di 5 Rifugi, che è uno dei giri più belli che ho fatto in Dolomiti, forse pari merito con la pedalata in Val Comelico per la Pedalonga, Luca ha un bellissimo canale con dei contenuti secondo me molto interessanti, belli, spontanei, e un po' mi ispiro a questo tipo di contenuti, quindi vi lascio qui un po' dappertutto i link al suo canale e iscrivetevi. Avete fatto? Bene, noi torniamo a pedalare sulla ciclabile di Grado, Trieste, Slovenia, Croazia, Portorose e l'ultima punta qua dietro la torretta del bagnino, Punta Salvore. Oggi si vede veramente tutto, ovviamente dalla GoPro non si vedrà niente, ma che giornata. Com'è partita? Che c'era un po' di foschia. Veramente super. Sono contento perché oggi faccio un figurone con il meteo, cioè collabora, giornata pulita, figo. Da Grado è tutto, a voi studio. A few moments later. Allora, faccio la clip più per dovere che per gusto di farla, perché mancherebbe una cosa fondamentale del giro di oggi, ma su questo dosso qui abbastanza alto Luca è volato là, noi non abbiamo spostato la bici. Non so come tu abbia fatto, andando così piano, a volare così in là. Madonna. Ho preso una bella secca. Una bella E quando mi sono girato indietro dopo aver sentito il rumore, lui aveva una faccia preoccupata. Era bianco? Sì. Non eri bianco, ma eri preoccupato, eri fermo, in controllo, stile sono tutto intero. Non era il modo in cui avrei voluto finire questo giro. Insomma, oggi ho esaudito il desiderio di Luca di provare la nuova Ethos, ho esaudito il desiderio di andare a Grado, però ho anche assistito alla sua prima caduta su strada, fortunatamente senza conseguenze, a parte che siamo caduti, o meglio è caduto a 18 all'ora, eravamo a passeggio sulla ciclabile, ma porta le conseguenze di una caduta che sembra possa essere successa a 60 all'ora. È veramente distrutto. Ok, fine giro, siamo rientrati a Monfalcone. Luca è a dir poco ammaccato, mi dispiace tantissimo, non volevo che finisse così, ma è successo. Niente, lo faccio solo perché devo. Iscrivetevi al canale, ci vediamo al prossimo video, vi lascio il link dei canali di Luca. Sì. Ciao. La cartella clinica. Sì, questa cosa mi ha rovinato completamente il mood. Vabbè, ciao.